Sì, sali senza... No, dietro la barriera, dietro la barriera, là, là. Oh, oh, il forte è. Vai, vai. Vai, calcio, Andrea. Stop, passaggio. Sì, ne ho. Bravo, Ciacomo. Scarica e fate. Buono. Levo, levo, l'arco. Ok, vai in contro, in contro, veloce, veloce. Buono, levo, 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 levo. Parco, Liam. Ecco, Leo. Levo, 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 levo. Vai, Tommaso, stoppala. e poi ma che ci penso, mini pulcini aspetta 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 comunque quello è andato a ritannare lascia la palla di ragazza non so di vede che ha fatto, ho preservato Cotto la fra non è che ha fatto, penso che ha parlato, ha detto qualcosa è un grande gioco grazie palla Grin, Grin, palla tua vieni, vai, vai, battagli così, e palla brava, cattia, eh leo leo vola leo vola leo siamo tre secondo mi dirà così vai vai tre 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 you come riligio il prato il prim qui leo Ecco ragazzi, salutiamo! Grazie a tutti!